Ha suscitato parecchio clamore anche mediatico la manifestazione dello scorso sabato alla Scala dei Turchi, che ha visto scendere in campo l'amministrazione comunale di Reamonte con in testa il sindaco Luigi Zicari, la sua giunta, una vasta delegazione di parlamentari nazionali e regionali, tante associazioni di ambientalisti e molta gente comune. Anche sui social sono tante le prese di posizione per una vicenda, quella della gestione privata del sito della Scala dei Turchi, considerato un bene dell'umanità. Una vicenda che sicuramente dovrà discutersi nelle stanze dei tribunali, come ci chiarisce l'assessore del comune di Realmonte, avvocato Sabrina Lattuca. Ci opporremo a qualunque forma di perimetrazione, peraltro già è stata diniegata nel 2014 quando, induendo probabilmente la possibilità di lucrare sulla gestione di un sito che è ormai di interesse comunitario e pubblicato nell'8° elenco dei siti di interesse comunitario, e in quel momento il sedicente proprietario, probabilmente induendo questa attività speculativa, decide di fare richiesta di perimetrazione e il comune la diniega, e anziché andare a fare un'azione avverso il diniego con provvedimento dirigenziale del comune, il sedicente proprietario fa pervenire al comune un atto di significazione e diffida, annunciando che avrebbe collocato dei cartelli con su scritto proprietà privata. Ancora una volta il comune con ordinanza dirigenziale diniega, chiede, ordina la rimozione immediata dei cartelli che verranno da lì a poco rimossi, probabilmente dallo stesso proprietario, e nulla fa mai questo sedicente proprietario per rivendicare il bene, ma a livello giudiziario, perché la sede opportuna per opporre un provvedimento amministrativo è sicuramente il TAR, quindi il Tribunale amministrativo regionale, e non sicuramente si va a emettere un atto che è, insomma, così molto fantasioso, denominato appunto atto di significazione. Questo per quanto riguarda le attività già poste in essere dall'amministrazione comunale, ma vi è di più. Il comune ha oggi, come ha già detto il sindaco, notificato un atto di citazione col quale chiede al giudice, il Tribunale Civile di Agrigento, che venga dichiarato bene appunto del comune per intervenuta usu capione, nonché bene demaniale ex articolo 825 del Codice Civile. Inoltre, e chiudo veramente, questo, ripeto, a seguito della pubblicazione di sito nell'8° elenco europeo come sito di interesse comunitario, è soggetto a una norma specifica che è l'articolo 138 del decreto legge 2004 il numero 42, che tutela i beni di interesse pubblico.